Un semplice Fabio è più carico di quello che tu possa credere Fabio! Ricordimi ma è un bordo orecchio! Non mi ricordo, non so chi sei Ma chi è? Aspetta, non lo vedo in vita Ah, ma è coso! Era neri, eh, minchia Ma eri più basso? Eh, lo so, adesso ho preso le mosche Ma come stai, bello? Oh Fabio! Bene, bene Ho appena picchiato di tipo No, ma chi è? Ma non devi... Devi farla, devi farla Fai il mio Via, via Via, via Io mica arrivo dal Canada No, dal Canada Ma non direi in inglese almeno No, you are... Tu hai arrivato al Canada You are a great person Vabbè, vabbè You are a great person You like touring? Vaffan... No, dai, beva amica, Massimo Massimo, Massimo Massimo, Massimo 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 Con Dunkle hai sbagliato Oh no, non ci frega niente Noi siamo, infatti noi Siamo amici di Dunkle Non mi frega niente, dici sei amici A me va bene tutto, non mi frega Ci manda Dunkle Posso dirti una cosa? Sì, no, ma mica Oggi particolarmente Oggi particolarmente E' il Massimo Regneri, raga E' il marocchino Cosa cambia? No, no, no Non parlare altre lingue, per favore Tu sei calabrae Devi parlare solo l'italiano Non devi parlare l'italiano No, ma perché parli altre lingue? Vaffanculo Comunque ragazzi Oh Fabio Me ne sto andando Me ne sto andando però Ragazzi No, no No, no Massimo No ragazzi Fabio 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 Ragazzi Fabio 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 Ragazzi qua lavorano le prostitute E dove sono? Sono nelle case Le minza Le disturbiamo Le distrutt Bravo Le escort Bravo Le disturbiamo Quanta gente c'è? Quanta gente c'è? Quanta gente c'è? No raga Massimo Però me ne sto andando via Massimo No Massimo Ma me ne sto andando per i fatti miei Quanta gente c'è? E noi ci seguiamo Fabio Non fare queste cose perché non mi piacciono Fabio Quindi Massimo Quanta gente c'è? Deglielo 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 Fabio Quanta gente c'è? Ma che sbirro Ma che sbirro? Ma che l'hai detto tu? Deglielo Ma se l'hai detto Ma quanto putti? Deglielo Ma ragazzi mi sto Allora che tanto ti ha cacciato ci sarà un motivo Non mi ha mai cacciato Per favore Allora Allora Massimo te lo chiedo una volta Basta Te le dico solo una cosa Te le dico solo una cosa Basta L'ultima cosa Io non ti pico Solo perché sei stream Ma perché mi dovresti picchiare? Solo perché sono fiorocchi in merda Allora Massimo ti devi levare dei coglioni ora Allora basta Basta Con Massimo bisogna solo chiamare alla polizia e basta Fine Con lui è così Con lui devi chiamare alla polizia e basta Fine È l'unico modo Ma senta C'è sto Massimo Ragneri Che non mi molla con gli amici In Corso Massimo d'Azeglio Più o meno il civico Sono uno streamer Però mi sta davvero Cioè molestando pesante Lo guarda Adesso provo a vederlo Perché devo attraversare Cioè non mi molla Cioè Sono in diretta Non mi molla Numero 14 14 A Sì è scappato appena chiamata la polizia No vabbè ma allora no È andato via È andato via a posto Più che altro Cioè Che non se ne andava Sì rinuncio perché non se ne andava via Cioè Poi mi ha iniziato a toccarmi addosso Non mi piace Cioè le mani addosso no Grazie Salve Eh no Minchia Il suo amico iniziava a mettermi le mani addosso Mi faceva incazzare Quelli sono dei criminali Non sono persone simpatiche Cioè lui mi ha dato uno schiaffo in faccia Un altro L'avrebbe acchiappato da solo L'avrebbe fatto volare Cioè lui è fortunato che incontra me Sì Sì